Tu babbo, tu lo sai, è sempre stato un donnaiolo. Cioè io sono un fratello, io sono un fratello. È la tua eredità. Ma io non mi ho incontrato. Te lo ricordi di un bambino che seminò i pani? Il pirata. Lui. Ma è capitato un fratello tra cape e colla. Caramba, è sorpresa. Ecco qui il tuo figlio. Mamma mia! Tutto sommato, secondo me, è una brava persona. Ah, bella siciliana. Ehi, femminiello, sei nuovo. Melchiorre, fa la svelta, qui mi voglia fare la festa. Vieni, Melchiorre, vieni, che mi piace morendo. Poi è religioso. Va in chiesa spessissimissimo. Fa un bacchumat. Poi ti rendo un lotto per mille. Ha rincontrato una sua ex fidanzata, è tutto innamorato. Ma chi l'è questa città? Mi ragazzo! Come tu ragazzo? È un pazzo furioso che avrà pensato. E te tu sei meno di un ragazzo. Non siamo fidanzati, siamo fratelli! Ma non siete un po' grandi per giocare a nascondino? Ecco, niente, niente. Più di morto un può essere. Ah! Sì, in salarini! Ma che sei scemo? Vieni, ormai, portafoglio. Te non cambierai mai. Io non cambierò mai, ma te cambia, tu sei in terza. Ma io, tutto sommato, guarda, di un fratello ce l'ho bisogno. Fratellino! Appunto. Allora, andate! Allora, andate! Andate! Allora, andate!